Salve a tutti, mi avete riconosciuto? Sono io. La poco in onda, Luisa, uno sguardo slalpe, web novela tratta dal celebre romanzo di onorevole Gianfranco Orelli, timidamente do alto. Buona visione a tutti. Luisa, che cosa stai leggendo? Nulla padre, una stupidaggine. Ah, non provare a fare, ammazzalo picchio, ammazzalo picchio, ammazzalo picchio, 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 pa, o ti diseredo, dammi quella lettera. Ma padre, non capireste. Capivo invece, anzi, ho già capito che viene dal figlio di quei miserabili Baltimora, quei mentecatti. Non parlate così del mio amato Woody. Amato, oh, non gli permetterò mai di portarti via da me. Tu sei la cosa più preziosa che mi è rimasta da quando la tua povera madre è stata investita da quel calesse. Fino all'ultimo credeva che fosse amore, invece... Legge... Leggi quella lettera, va. Ma padre, non capireste. Ti ho detto di leggerla. È il tuo vecchio stanco padre che te lo ordina. Luisa Shi, young man da shinul sarang hapnida, talase ho, kuil hone hego, young wong he sarang haguja, so young hobang rulsara yo, Woody. Avete capito? Effettivamente no! Io e Woody ci sposeremo. Jammai! Non te lo permettevo mai! Ma padre, voi non sapete che cos'è l'amore? No! Io non so più cos'è l'amore da quando la tua povera madre è stata morsa da quel cobra fino all'ultimo credeva che fosse un pensiero invadente che diventa indecente! Quando vedo te! Quando vedo te! Quando vedo te! La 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 la! La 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 la... Padre! Tu sposerai il tuo perfido cugino Questo è quello che ho deciso Adesso basta Vado a rubare le macchine e a pancheggiarle Nei posti disabili Luisa Woody Amore cos'hai? Vorrei un goccio d'acqua Ecco Grazie Mio padre non capisce Forse dovrei smetterla di scrivere in coreano Ma perché la mia vita? È sempre una lenta, lunga e continua tribolazione No amore Non preoccuparti Insieme risolveremo ogni cosa Dammi la mano Fatti forza E lo chiami un movimento quello? Forza Vuoi che il nostro sia un amore flaccido? Avanti Più veloce Più veloce Uno due Uno due Uno due Adesso cambia braccio Cambia braccio Dai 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 Uno due Uno due Il bicipite Il bicipite Il tricipite Il deltoide Dai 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 Il deltoide Vai vai il tricipite Uno due Uno due Uno due Adesso puoi fermarti E una volta che sarai diventata abbastanza forte Andremo a fare l'acqua gym E una volta che sarai diventata abbastanza forte